Un cane stava attraversando un fiume su una passerella, portando fra i denti un pezzo di carne. Vide se stesso riflesso nell'acqua e credette che lì sotto ci fosse un altro cane, intento come lui a portare in bocca un pezzo di carne. Così lasciò andare il suo pezzo e si lanciò di sotto per strappare quello dell'altro cane. Di quella carne però non c'era neppure l'ombra e la sua venne portata via dalle acque e il cane restò a bocca asciutta.